Creme, smalti, shampoo sono gli strumenti con i quali gli studenti del corso Operatori del Benessere dell'ENEP di Conegliano hanno coccolato gli ospiti del Bombozzolla di Farra di Soligo. Pieghe, manicure, tagli per preparare al meglio gli anziani residenti in vista delle festività natalizie. Un appuntamento che si ripete e che ogni volta rappresenta per i ragazzi un'opportunità di crescita professionale, ma anche e soprattutto personale. Alcuni di loro, hanno provato delle emozioni forti perché hanno rivisto una somiglianza, abissale con i loro nonni. Altri invece proprio non avevano mai messo piede in una struttura del genere e quindi emozioni forti. Uno scambio reciproco con gli studenti pronti a regalare un momento di benessere agli anziani ospiti dell'IPAB. Donargli con la loro leggerezza e i loro sorrisi qualcosa che li fa star bene molto più di qualsiasi medicina. Al tempo stesso però i nostri ospiti regalano qualcosa a questi studenti, che è la loro storia, i loro racconti di vita vissuta. Il progetto rientra nel percorso intrapreso al Bombozzolla della continua ricerca del benessere dell'ospite, dove la socializzazione rappresenta un momento fondamentale della cura di bellezza, con l'obiettivo di veder nascere un rapporto non solo di fiducia, ma anche di scambio intergenerazionale. Ci fa comunicare e ci fa portare allegria agli anziani. Guarda, mi ha messo a posto le mani, i capelli, guarda che capelli che ho adesso. Sono diventata giovane.